Quello che disorienta è l'imprevedibilità di Donald Trump. Il suo cambiare idea improvviso destabilizza e annulla ogni possibilità di previsione economica. L'annuncio dei dazi al 30% dal 1° agosto per i prodotti europei è sicuramente una doccia fredda per gli imprenditori italiani e inevitabilmente anche per i veneti, anche se potrebbero essere meno penalizzati per 3 motivi, specifica Renato Mason di CGA Mestre. Noi abbiamo 3 fattori che portano a un po' di ottimismo, soprattutto noi veneti. L'Italia e dentro l'Italia in modo particolare il Veneto. Primo, noi abbiamo un elenco prodotti che esportiamo molto lungo, quindi se non va uno va l'altro, questo è un po' il nostro motivo di minimo di ottimismo. Secondo motivo, abbiamo un lunghissimo, il più lungo elenco di paesi clienti verso i quali esportiamo. Evidentemente se va male o si rompono gli equilibri con un paese può darsi che troviamo spazio in un altro. Terzo, anche nei confronti del mercato americano, statunitense, noi abbiamo esportazioni di medio-alta gamma di prodotti. Significa che i clienti nostri negli Stati Uniti sono in grado di spendere. Confidiamo che questi, un 10% di differenza, un 15% di differenza, se parliamo del 150% no, ma un 15% di differenza, confidiamo, secondo le nostre previsioni, che abbia un impatto minimo. Il tema è stato affrontato durante la presentazione a Venezia del nuovo piano del credito per il Veneto, uno strumento organico da 344 milioni di euro per favorire l'accesso al credito delle imprese e accompagnarle in una fase di forte trasformazione economica aggravata da tensioni internazionali, dazi e difficoltà di approvvigionamento. I grandi colossi economici mondiali dovrebbero essere agevolatori di processi, non appesantire ulteriormente la situazione che non è delle migliori. La congiuntura economica e finanziaria la conoscete tutti, tutto serve tranne minacce. Anche se sono fiducioso per il fatto che governo una regione che è fatta da milioni di imprenditori straordinari che hanno saputo reagire da sempre con grande slancio, grande passione. Gli imprenditori per loro natura hanno bisogno di fare investimenti, quindi di pianificare investimenti e avere un'idea di piano industriale. Con un interlocutore come l'America che ogni 3 minuti cambia l'assetto complessivo dei rapporti fra paesi diventa difficile fare tutto questo. Evidentemente uno deve sapere se la prossima va a dazi o quello. Non è che può prescindere da questo. Ripeto, siamo già in una congiuntura particolarmente fragile. Poi speriamo che l'Europa, e non vado oltre, anche lo stesso governo italiano, spendano più risorse ancora per portare a una ragionevolezza il rapporto economico fra Stati Uniti e Europa, fra Stati Uniti e i singoli paesi europei, fra Stati Uniti soprattutto e Italia.